L'ombrina. Un angelo ti vola tra le mani, vaneggia a un innocuo arzigogolo di istigazioni. Aveva sulle squame il mare, ancora vaporante a opali tetri d'occhi. Era un pesce pavesato di gladiatorietà. Lasciava il segno dell'agonia sull'arenile. Insisti a fingere lo scatto della fuga più cara, dietro un'esca che brilla ad ogni goccia del tuo sudore. Ed era la parola a farsi cosa e morte, pesce e storia, di tenebre sbandata per un poco di quella luce che non sai guardare mentre s'avviva di presagi. Solo che tu resti sul lito a gravitare nel crepuscolo, solo che ti rassegni alla tua statua. E il nome che ti compete è Ombrina. Il topo. Lì, supplice, pulvino sotto l'arco. Che mi comprende ad un fruscio, ad un sibilo, epicizzando cripte, a un'ovatta, che nega la protervia dei marmi, richiedendo ciò che d'un'alta icona bizantina restò. Si fece traffico d'epoche e di pulviscoli. Lì, roso quanto rode, mai superfluo alla fame dei sotterranei, dolcemente arrossa gli occhi nel sangue mio per farsi peste. La lumaca, l'immagine del mondo, del dovere.
l'alterità che mi costringe a un patto. A un vincolo perenne. O che vischiosa da vampi m'atterrisca. E che premuta da piogge e vento rotoli in se stessa. Sempre a me s'avvicina, nota, ignota, mi tenta. Si stacca dallo spazio per lambirmi la pelle. E quando affresco mi dipingo sulla calce appiattita del sepolcro, quando secco mi soffro, a ipotesi di morte ineluttate. Finalmente. Strisciando mi scala, mi perfora, giunge lenta sul cuore, come al guscio che posseduto la possiede. E in vacui rancori m'avviluppa. Con iridi di bava, una lumaca. Il coniglio. Mite andava per l'erbe Pierrot come coriandoli appiccicati le pupille, rosse della notte durata in fuochi, e blandi penzolii delle braccia, gli spioventi rami dell'alberetto lontano, suggerivano cadenze, danze. Era l'ora di tornare al patto d'ubbidire alla terra, alla giornata, allo stomaco triste. Neri i bottoni e grossi, e neri, tondi e neri sulle flosce maniche al petto, e dalle tasche ed uno in fronte. Neri è tutto quel bianco dalla testa ai piedi.
Lo struzzo. C'era una volta in me la luce, un fuoco. L'ilare popolo delle selve poteva proclamarmi re. Improvviso fu il giorno, che nei calici plumbei della prudenza, scoronato mi riconobbi, ed ora cupamente ritorno a scorrere le sabbie d'inerzia di paura. Armato all'invasione mi vedo alla rapina e piumeggiando tremo di questo rombo di me stesso, nel sole che mi fustiga, all'urto del vero, all'eruzione dell'anima. Mi fermo per nascondere il capo nel buco dell'inferno. La biscia. Si specchiò nello stagno. Si scoprì nel gioco dei tramagli, fili azzurri, fili caldi nel carcere di rosa. Si specchiò verso il palpito dell'acqua ritrosa, vene azzurre, vene calde, la vena del fanciullo sulla tempia, il fanciullo specchiato nello stagno, la spirale interrotta nel profondo, lo sgomento vermiglio dello sgorgo. E lo scampo improvviso nei lampeggi indiscontinui della biscia emersa per ritessere il ponte con la vita. Il Nibbio.
attanagliato da ideali selve, premuto in esse dalla rabbia insonne che sottoterra storce le radici, frenato al balzo da calotte d'aria, verde di foglie. Il nibbio dolora reversibile al complotto di sillabe, che nembo, nebbia lo fa sull'onda di rinfrangenze in cui lo riconosci, mai visto, mai temuto, al limite d'artiglio di beccata d'ala, se fonde nella nebbia, s'addensa nembo. Poi, congiunto a ramo altalenante, fra caduta e volo, s'aliena al canone di prede, attesta miserabili schemi di sapienza, e in un fatuo singulto ti trae l'anima, l'occhio alla figura che ti imponi, quando per evitare il tuo deflusso ai tumuli ne fermi la scansione. Fra cielo e pietra. In alvei gelidi, nel cristallo dei suoni, nelle diafane vernici del fiato, negli oblò delle parole sbatacchianti sul buio. I tassi. Ho preso e sollevato con le mie mani i corpi di chi amavo. Ho preso e sollevato le bare colme, le ho portate a spalla e le ho spinte nei buchi. Pietà o natura? O la pietà è natura? Siamo nati reggendo il nostro peso di morti. La zavorra, l'ancora, e ad un rituale d'esequie ci delirano i gesti ed il pensiero che li mutua.
Ho letto che nel tanfo dei cunicoli i tassi, col muso veramente afflitto e i gemiti, barcollano a corteo nei funerali.